i muscoli si tendono. Una gamba è il pilastro che sostiene il corpo eretto tra cielo e terra. L'altra, un pendolo che oscilla da dietro. Il tallone tocca terra. Tutto il peso del corpo, in delicato equilibrio, si sposta di nuovo. Le gambe si danno il cambio. Si parte con un passo, poi un altro e un altro ancora che, sommandosi come lievi colpi su un tamburo, formano un ritmo. Il ritmo del camminare. Tra l'Adriatico e la catena dei Sibillini si estende un fertile paese ondeggiante, ricco di grano, vino e olio. Macchie di seminativi a frumento, mais, trifoglio rosso, lino e legumi coprono vallate e colline. Aceri e pioppi con ghirlande di vite crescono in mezzo al grano. Abbondano olivi e gelsi. Le acacie bordano le strade e qua e là gruppi di belle querci e olmi fanno rimpiangere al viaggiatore che oltre a ciò non sia rimasto nulla di quello che una volta era un bellissimo paese boscoso. Si vedono contadini, uomini e donne, queste ultime abbigliate in maniera più pittoresca, laboriosamente impegnati nel coltivare. Enormi buoi bianchi conducono l'aratro e mezzi di trasporto lungo la strada. Borghi pittoreschi si arrampicano sulla cima di ogni collina. Gli Appennini coperti di neve chiudono ad ovest l'orizzonte e in lontananza dà incanto la vista del mare, punteggiato dalle vele e dai colori brillanti dei pescherecci che si intravedono tra le colline. Io vivo nelle Marche meridionali, nella valle di un piccolo fiume che si chiama Tenna, con filari di colline a destra e a sinistra. E in questi luoghi viaggio ed esploro continuamente, trovando imprevisti e sorprese, cose e gente che non sapevo ci fossero. E imparare a conoscerli mi pare un regalo, una ricchezza. Credevo dopo tanti decenni di sapere quasi tutto sulla mia zona e sui paesi fitti tra le campagne ben coltivate, tra i monti Sibillini e il mare. Invece, seguendo a caso strade bianche ombreggiate qua e là di querce e acace, sono arrivata un giorno in un antico borgo medievale di cui ignoravo l'esistenza. Era uno sperone di roccia arenaria che s'affacciava su di una vallata con il pendio verdeggiante di querce di aceri, di olmi e di pioppi, di frassini e di ornelli, completamente disabitato. Le casette in mattoni e la casa grande della curia, il lavatoio, le parti intatte delle mura castellane con le ghirlande di capperi fioriti, l'arco doppio un po' fatiscente dell'entrata in città, tutto era sommerso da una vegetazione domestico-selvatica sulla quale, tra un mare di rovi di ortiche di erba muraria, di sambuchi, di guardasole e di altre piante infestanti, emergevano alte chiome di antichi frutteti, mai più potati, e ricordi di giardini abbandonati, rosai inselvatichiti, oleandri magri, lauri e bitosfori in libertà. A poche centinaia di metri c'erano case abitate e ordinate coltivazioni, come su tutte le nostre colline. Chiesi che nome avesse quel borghetto abbandonato e mi dissero Cerreto. Cerreto. Quel nome comune attorno ai monti della Sibilla mi evocò immagini di civiltà sibilline, di comunità con culture autonome e singolari sopravvissute ai Piceni, ai Romani, alle invasioni germaniche e agli ordinamenti dei vescovi, di cerretani e ciarlatani, streghe e negromanti dispersi dalle persecuzioni dei papi avignonesi, di minuscole città-stato con i loro statuti comunali, soffocati poi nella grande rete del dominio pontificio. Thank you.
Da Venezia al Gargano, un solo battito di ciglia sembra infastidire il placido sogno dell'Adriatico. È il Conero. Situato nel quasi esatto centro del corpo peninsulare, appare e scompare con la rapidità del presagio. Pare fatto per la nostalgia, un cenno languido, uno sguardo al mare e il sonno, il lungo, desolato sonno di coste orfane di laghi, di vere montagne, di isole. Solo il Monte Conero, triste, inspiegabile eccezione. È come Venezia, una visione di incredulità, rara bellezza di gemma incastonata nel disadorno corpo di paesaggi che esiliarono la tempesta e ogni altra reminiscenza della vita selvaggia. E come il Gargano, è bianco e verde, bianco e azzurro, pietrosa e ventosa isola di sogni. Solo nella lontananza dello spazio, dai tenui rilievi che precedono Ancona, o dalle pianeggianti ondulazioni della costa all'altezza di Recanati, o dall'alta quota degli aeroplani che fanno rotta verso la Puglia o la Grecia, appare la sua remota solitudine. Uno scoglio che non riuscì a farsi isola, unico sommesso mormorio di una geologia altrimenti taciturna, fantasioso incidente già destinato al ricordo. Solo nella lontananza del tempo il Conero riappare con la sua quasi perfetta mutezza, come il brontolio di un animale caduto in quella strana tagliola che è la Terra. Il primo, o forse l'unico, a ignorarsi nel suo incomprensibile lamento. A Foligno si volta verso nord-est per andare a Loreto. A due poste si trova Serravalle, al confine fra il Ducato di Spoleto e la Marca di Ancona. Tutti questi paesi sono degli altipiani dell'Appennino. Dopo tre poste si arriva a Tolentino e una posta dopo a Macerata, una delle città principali della Marca di Ancona. Il fiume Potenza nasce dopo Serravalle e va a gettarsi nell'Adriatico. Loreto è una piccola città che può avere 2 o 3 mila abitanti e vive della devozione degli stranieri, benché le terre intorno siano abbastanza buone e ben coltivate.